FURI completamente diverso nelle fogne siamo passati da paesaggi di liaco in mezzo alle nuvole alle fogne e che cos'è che li ha distrutti ma il posticino a parte la visuale del cazzo ovviamente se io non mi lamento di qualcosa in ogni episodio non sono contento ok ma non mi fa proseguire ah quindi non vai da nessuna parte devo fare il giro lungo e facciamo il giro lungo ah ok cioè ma vabbè non dico niente lasciamo stare ehm hey non dici niente amico mio no perchè vada solo ok è un'altra sequenza in cui vada solo per i cazzi suoi qua chi è che vuoi aggiustare ehm ehm E invece no, sei qua a fare la baglia a me Grazie E di questo te ne sono molto grato Non mi avrebbe fatto piacere restare in quella prigione Assolutamente no Come per dire, no, niente di buono Vai tra Ti libererò io Quello Aspetto solo il momento buono per tirargli quattro mazzate con la katana Adesso ci ha capito che il nostro personaggio non parla Quindi Tutte le informazioni Sulla storia le troveremo Sparse nell'ambiente di gioco E soprattutto grazie al nostro bel coniglietto viola Ok, allora vediamo un po' chi è sto Fish face fuck Di turno Ok Ah, bello Cosa c'ha di pesce sto qui? Niente Ah, ok Siamo un po' in inferiorità numerica Revenge Ok Beh Ok Ehm Che Oh Ehm Tanda roba verde Cazzo ho sbagliato il tempismo Mannaggia la miseria No Che non si vede una matosca Ah Bastardo Questa te l'ho parata però eh Lozzone Dai Ups Ups Ecco Uh Questo gli fa Molto male Ecco l'altra volta che facevo No Vedevo sta strana mossa E dicevo Ma cosa cazzo è? Eh Quando carichi Quando carichi il colpo Fa effettivamente Molto più male Guarda lì che roba Però devi Pensavo che dovevi Tenerlo premuto Il task Che cazzo stai facendo? Cos'è sta roba qua? Ah Gli puoi interrompere la combo A metà A metà strada Però solo quando sei In Eh cazzo No qua io devo restare fermo In un punto Sicuro Che non era quello Ovviamente Ecco fatti prendere Uh Perry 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 C'è che gli manca un colpo Zio caro Gli manca un colpo Ecco Eh Naturalmente Danna se Gli ne fa Gli ne fa Gli ne fa E come? Molto di più Di quello caricato Pazzesco Minchia Ora gli sta andando Sta andando come detto Nel culo sta boss 5 Va che bello È che si sente un po' Neanche finito di dirlo Si sente un po' La mancanza Di Di una Di una soundtrack Decente Questa qua proprio È minimalistica All'inverosimile Non da Non stimola Il modo Il modo giusto Ah bastardo Questo qua esce dall'acqua Fa un contratto C'è un attacco No due ne fa Bastardo Che fai mo? Ah che che Brutto bastardo No ma allora siamo Gesù Cristo Perché Cammino sull'acqua Effettivamente Merda Oh Perry Cazzo non te l'aspettavi Maialo Dai Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui No cazzo Oh Range corpo a corpo Ehm E boom Non spammare Ciccio Ovviamente mi ha tolto la carica Perché è giusto così Dove Ancora Ah che non ci voglio venire Non mi piace nuotare Ciccio Madre Schifo Immondo Ma dai Ma dai Ma hai tolto tutta la Tutta la vita ma ha tolto Sto per Mi stai già sui coglioni Guarda Stai già sui coglioni Che non è niente di difficile Dio Carson Non è che sono Un impedito E Sbaglio continuamente Il tempismo dei contrattacchi Che sono facilissimi C'è pure il sound Che ti dice quando sta attaccando Però Vieni qui Merdone di uno Sì la La soundtrack di questa boss fight È veramente debole Non mi piace per nulla Ah due Eh già che ne fa due Puttana Eva Me l'ho dimenticato Dai Metti fuori il Testone Dalla Per trascinarmi giù Ovviamente Non ci provare E ci risiamo Cazzo Deve essere Svelto qui Mollami Pezzo di merda Mollami Cazzo Ho schivato Ho schivato Ho schivato Al Al bordo dell'arena Anziché Verso il centro Ma hai rotto i coglioni Mori Cazzo Oh Dai che siamo a metà Ok Ho cambiato di nuovo il pattern Adesso li fa Li fa così Ah Sparato Bastardo Poi ti offusco la visuale Ovviamente Cazzo è sta roba Ma Perché vedo tutto nero Così a gratis Eh togliamoti un paio di segmenti Così a gratis Perché C'è una merda E devi subire Ma va a cagare Fottuto di uno Toh No L'ultima Potevo recuperare Un bel po' di vita Ah S'ho schivato La parte sbagliata Tutte le ho azzeccate Tutte Oh Crozzo Vecca ti sta legnata Non dobbiamo far cappellate Hai capito il pezzo di merda Ma hai cagato la ciolla Ma hai cagato proprio il cazzo Stronzo Oh Questo era un peri Cazzo Ho recuperato quasi due Due segmenti Molto Molto Bono Ancora Oh Sempre Con l'ultimo Che riesco a A fare Oh Che fa Perché devi fare Quell'attacco qua Che rompe solo i coglioni Join me Grazie a tutti Oh finalmente che riesco Fammi caricare l'arma Yes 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 Così si fa Buono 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 Ottimo Ultime due fasi Questa è la fase peggiore Ma perché devi farlo due volte? Va che una basta Che pacco Così E ti sparo a morte Oh adesso fa ancora Quello con i suoi amichetti Oh gli ho schivati tutte e due Che culo Questa qua è la parte Che mi aveva fregato prima Dai che abbiamo delle buone Possibilità Dai Porca troia Ha buttato via tutto Deve fare i due colpi Il bastardo Deve fare i due colpi Maledetto figlio di puttana Devo andargli vicino così E schivare un po' le palline È ancora il metodo migliore Credo Tutti li ho azzeccati Tutti li ho azzeccati Perry Nooo Ancora E poi ancora cosa Tutti insieme Mi raccomando Yes Tronzone Fammi caricare la spata Allora Ne fa Tacate Questo Poi adesso ne farà due Però non azzecco il tempismo Yes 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 Figlio di Mignotta Yes Ultima forma Che Oddio Adesso chissà cosa devo aspettarmi Ah ok È già molto simile al primo Che Non è una buona cosa Troppo simile al primo Primo boss Ve lo ricordate Oh là C'è un po' più Di roba Da A qui Prestare A A qui Fare attenzione E la Madonna Che cazzo è Cioè ma È assurdo E devo solo riuscire a beccare una volta Probabilmente Solo una volta Abbastanza E questo qua La vedo duro Questo qua Vedo già che mi fa il culo No perché non ha schivato Dio Allora se riusciamo a fare bene la prima Posso anche permettermi Un po' di margine D'errore Dopo Sono andato proprio In pieno Prendila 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 Nel culo Pezzo di merda Ok Questa Questa L'ultima fase Era tosta L'ultima fase Era tosta Zio caro Sera tosta Che grandissimo Pezzo di merda Però Ho capito Perché ti devi mettere Al centro di uno Dei quadrati Della griglia Che così Tu schivi Da una parte Schivi sia la griglia Il segmento della griglia Sia il cerchio E ce la fai Altrimenti sei fottuto Che fatica Che fatica Che fatica Siamo andati vicini Era l'ultima L'ultima barra Della vita Il tuo mondo Dimmelo tu Tutto orecchie No Perché mi cambi La visuale Ok Cazzo Ci faccio Si faccio Il coglione Che sto qua Il boss finale Vedrai se non è vero Si ribellerà E poi Sarà una roba così Sicuro Ma forse mi sbaglio Spero di sbagliarmi Le cose qua Le fanno un po' Troppo spesso Ok Nuova zona Un po' più luminosa Di questa Speriamo di sì Weyla Ok Altro cambio Repentino D'ambientazione Noi però Ci fermiamo qua Ragazzi Spero vivamente Che il video vi sia piaciuto Quello era il mio mouse Che è andato a farsi foto Non gli fa di certo bene E noi ci vediamo Nel prossimo video Ciao ciao